Welcome to Italiano Tales. Learn Italian through simple and beautiful stories. Mi chiamo Lina, ho 35 anni, vivo in una grande casa con la mia famiglia, ma dentro quella casa spesso mi sento completamente sola. Ho 2 figli. Mio figlio Finn ha 10 anni. Mia figlia Emma ha 8 anni. Li amo più di ogni altra cosa. Ho anche un marito, si chiama Albert. Siamo sposati da 12 anni. Ogni mattina mi sveglio prima di tutti. Preparo la colazione. Uova, pane tostato, succo di frutta, latte. I bambini mangiano in fretta. Anche Albert mangia in fretta. Nessuno dice molto. Dopo colazione tutti si alzano da tavola e io comincio a pulire. Lavo i piatti. Pulisco il tavolo, spazzo il pavimento. Poi accompagno i bambini a scuola. Quando torno a casa, la casa mi aspetta sempre, mi aspetta il bucato, mi aspettano i pavimenti sporchi, mi aspettano i bagni, mi aspettano i letti da rifare, lavo i vestiti, li piego, li metto a posto, passo l'aspirapolvere, tolgo la polvere, pulisco. Le mie mani sono sempre in movimento. A mezzogiorno pranzo da sola, a volte una zuppa, a volte un panino. La cucina è silenziosa, troppo silenziosa. Prima di sposarmi amavo dipingere. Dipingevo fiori, alberi, cieli e il mare. Dipingere mi faceva sentire viva. Ma dopo la nascita dei bambini ho smesso. C'era sempre qualcos'altro da fare. C'era sempre qualcuno che aveva bisogno di me. I miei colori sono ora dentro una vecchia scatola nell'armadio. Quasi non la apro mai. A volte penso di ricominciare a dipingere. Poi mi dico che non ho tempo. Nel pomeriggio vado a prendere i bambini, mi raccontano della scuola, io li ascolto. Sorrido. A casa li aiuto con i compiti. Poi preparo la cena, taglio le verdure, preparo la carne, cucino riso o pasta, apparecchio la tavola. Albert torna a casa tardi, sembra stanco, si siede, mangia, non mi chiede com'è andata la giornata. Non mi dice grazie. I bambini parlano un po'. Albert guarda il telefono. Io resto lì a guardarli. Nessuno guarda davvero me. Dopo cena pulisco di nuovo. Altri piatti, altri piani di lavoro da pulire, altro cibo da mettere via. Albert guarda la televisione. I bambini giocano o leggono. Io lavoro da sola. Più tardi aiuto Finn ed Emma a prepararsi per andare a dormire. Leggo loro una storia. Do loro il bacio della buonanotte. Poi la casa diventa silenziosa. A volte mi siedo accanto ad Albert sul divano. Non parliamo. Lui non mi prende la mano. Non mi chiede se sono stanca. Io sono semplicemente lì.
La sera mi sdraio a letto con il corpo indolenzito. Albert dorme accanto a me. Ma mi sembra lontanissimo. Questa è la mia vita. Mi sveglio, lavoro, cucino, pulisco, dormo e poi ricomincio da capo. Mi prendo cura di tutti. Ma nessuno sembra vedermi. Mi sento invisibile nella mia stessa casa. Una sera Albert parlò mentre guardava il telefono. Mio fratello ha bisogno di un posto dove stare, disse. Alzai lo sguardo. Tuo fratello? Sapevo che Albert aveva un fratello, ma non si parlavano da anni. Io non l'avevo mai incontrato. Bruno ha perso il lavoro, disse Albert. Ha bisogno di una stanza per un po'. Non me lo chiese, aveva già deciso. Quando arriva? Chiesi. Domani, rispose Albert, poi se ne andò. Rimasi in cucina sentendomi di nuovo piccola. Un'altra persona, più cibo, più bucato, più lavoro. Ma non dissi niente. Quella notte non riuscii a dormire bene. Mi chiedevo chi fosse Bruno. Mi chiedevo quanto tempo sarebbe rimasto. Il pomeriggio seguente Bruno arrivò. Albert aprì la porta. Io ero dietro di lui. Bruno era alto e magro. Indossava dei vecchi jeans e una camicia grigia. Portava con sé solo una piccola borsa. Ciao, disse con calma. Poi mi guardò. Tu devi essere Lina. Sì, risposi. Prego, entra. Bruno entrò con cautela, come se non volesse disturbare nessuno. Albert gli mostrò la stanza degli ospiti. Bruno posò la borsa. Grazie, disse. Albert si limitò ad annuire e se ne andò subito. Dopo il suo arrivo, la casa sembrava diversa. Albert divenne ancora più freddo del solito. Evitava Bruno. A cena i bambini guardavano Bruno con curiosità. Bruno sorrise loro. Come vi chiamate? Io sono Finn, disse mio figlio. E lei è Emma. Piacere di conoscervi, disse Bruno con calore. Albert mangiò in fretta e lasciò la tavola quasi subito. Ma Bruno rimase, prese alcuni piatti e li portò in cucina. Non devi farlo, dissi. Voglio aiutare, rispose. E grazie per la cena, era davvero buonissima. Mi fermai per un momento. Era da tanto tempo che nessuno mi ringraziava per la cena. Nei giorni successivi Bruno rimase quasi sempre nella sua stanza, ma quando usciva era sempre gentile. Diceva sempre grazie, notava le piccole cose, mi vedeva portare il bucato, mi vedeva lavare i piatti, mi vedeva preparare ogni pasto. Una mattina mi trovò davanti al lavello. Posso aiutarti? Chiese. Va bene così, risposi. Per favore, disse, lascia che faccia qualcosa. Prese uno strofinaccio e cominciò ad asciugare i piatti. Lavorammo in silenzio, uno accanto all'altra.
Era una sensazione strana, ma era anche piacevole. Una volta Albert ci vide, aggrottò la fronte e se ne andò. Mi sentii confusa. Bruno significava più lavoro per me, più cibo, più vestiti da lavare, più piatti. Ma mi vedeva in un modo in cui Albert non mi vedeva e questo mi spaventava un po'. Un pomeriggio i bambini erano a scuola e Albert era al lavoro. Pensavo di essere sola. Andai nella mia camera da letto e aprì l'armadio. Dentro trovai la vecchia scatola, i miei colori. La aprii lentamente. C'erano pennelli, colori e il mio vecchio album da disegno. Aprii l'album, fiori, alberi, il mare. Vecchi disegni di un'altra vita. Sfiorai quelle pagine e sentii la tristezza salire nel petto. Mi mancava dipingere. Mi mancava quella parte di me. Non sentii Bruno passare. La porta della camera era aperta. Si fermò. «Scusa?» disse. «Non volevo disturbarti». Chiusi in fretta l'album. «Non è niente». «Posso vederlo?» chiese con gentilezza. Lo guardai. I suoi occhi erano pieni di bontà. Così riaprii l'album. Bruno si avvicinò e osservò i disegni. «Sono bellissimi», disse. «Sono vecchi», risposi. «Non disegno più». «Perché no?» Non sapevo come rispondere. Alla fine dissi: «Non ho tempo». Bruno guardò di nuovo le pagine. «È un peccato», disse. «Hai un vero talento». Era da anni che nessuno mi diceva una cosa del genere. Qualcosa di caldo si mosse dentro il mio cuore. Per la prima volta dopo tanto tempo mi sentii davvero vista. Bruno se ne andò poco dopo, ma le sue parole rimasero con me. E quella notte non riuscii a smettere di pensare ai miei colori. Il giorno dopo Bruno mi aiutò di nuovo. Uno sportello della credenza della cucina si ruppe e cadde. Provai a ripararlo da sola, ma non ci riuscii. Bruno mi vide in difficoltà. «Lascia provare a me», disse. Prese alcuni attrezzi e lavorò con attenzione. Dopo 20 minuti lo sportello era di nuovo al suo posto. «Grazie», dissi. Lo dicevo davvero con il cuore. Albert non riparava mai nulla in casa. Diceva sempre di essere troppo occupato. «Di niente», rispose Bruno con un piccolo sorriso. Dopo quel giorno, Bruno e io cominciammo a parlare di più. All'inizio erano solo brevi conversazioni. Parlavamo mentre cucinavo, parlavamo mentre pulivo. Mi chiedeva della mia vita. Mi chiedeva del mio passato. Albert non mi faceva più domande del genere da tanto tempo. Un giorno Bruno mi chiese: «Hai sempre desiderato avere dei figli?» «Sì», risposi. «Ma desideravo anche altre cose». «Come dipingere?» chiese.
annuì. Una volta volevo diventare un artista, ma la vita è cambiata. Ho scelto la mia famiglia. Bruno mi guardò seriamente. Puoi ancora dipingere, disse. Non è troppo tardi. Le sue parole continuarono a tornarmi in mente. Potevo davvero ricominciare. Non lo sapevo. Una sera i bambini avevano bisogno di aiuto con i compiti. Albert era a casa, ma era seduto sul divano a guardare la televisione. Non si mosse. Bruno se ne accorse. Posso aiutarli io, mi disse. Tu riposati un po'. Si sedette con Finn ed Emma. Spiegò i compiti con pazienza. Ai bambini piaceva stare con lui. Per 10 minuti mi sedetti. Non feci niente. Mi sembrava strano, mi sembrava quasi sbagliato, ma allo stesso tempo era una sensazione piacevole. Era da tanto tempo che nessuno mi diceva di riposare, anche Albert se ne accorse. Vide Bruno aiutare i bambini, vide me seduta. La sua espressione cambiò. Lina, mi chiamò con tono secco. Fammi un caffè. Mi alzai subito e andai in cucina. Bruno sembrava confuso, ma rimase in silenzio. Dopo quel giorno, vivere con Albert divenne ancora più difficile. Mi criticava più spesso, si lamentava del cibo, diceva che la casa era in disordine. Mi chiedeva perché la sua camicia non fosse stirata. Non ho avuto tempo, risposi. Il tempo per sederti e chiacchierare lo trovi, rispose freddamente. Le sue parole mi ferirono. Avrei voluto rispondergli, ma rimasi in silenzio. Eppure ormai vedevo la verità con molta più chiarezza. Bruno aiutava, Albert pretendeva, Bruno mi ringraziava, Albert si lamentava, Bruno mi vedeva, Albert guardava attraverso di me come se non esistessi. Una notte non riuscivo a dormire. Andai in cucina per bere un bicchiere d'acqua. Il mio vecchio album da disegno era sul tavolo. Bruno lo aveva trovato quel giorno e mi aveva detto che avrei dovuto tenerlo a portata di mano. Lo presi e guardai i miei vecchi disegni. Poi trovai una matita e un foglio bianco. Mi sedetti al tavolo e cominciai a disegnare. Disegnai una tazza, la finestra, la luna fuori. All'inizio la mia mano si muoveva lentamente, poi sempre più veloce. Era una sensazione meravigliosa. Sembrava che una parte di me, dimenticata da tempo, si fosse finalmente risvegliata. Disegnai per quasi un'ora. Poi Bruno entrò in cucina. Si fermò quando mi vide. «Stai disegnando», disse con dolcezza. «Sì», risposi sentendomi un po' in imbarazzo. Lui sorrise. «Continua, non fermarti». Poi prese un bicchiere d'acqua e uscì in silenzio. Da quella notte ricominciai a disegnare sempre più spesso, solo quando tutti dormivano. Piccoli disegni,
disegni silenziosi, li nascondevo nel cassetto, ma dentro di me una piccola luce cominciò a crescere. Non ero soltanto una moglie, non ero soltanto una madre. Ero Lina, avevo dei sogni, avevo talento, avevo dimenticato chi ero, ma adesso stavo ricominciando a ricordarlo. Bruno non aveva fatto nulla di straordinario, mi aveva semplicemente notata, mi aveva ascoltata, ogni tanto mi aveva aiutata, ma era bastato per ricordarmi una cosa importante. Anch'io contavo, i miei sentimenti contavano, i miei sogni contavano e non volevo più restare invisibile. Un sabato mattina Albert rimase a casa. I bambini stavano giocando fuori. Io ero seduta in salotto con il mio album da disegno. Stavo disegnando dei fiori. Non sentii Albert entrare. «Che cosa stai facendo?» chiese. La sua voce era dura. Alzai lo sguardo. «Sto disegnando». «Disegnando», ripeté. «Hai tempo per questo?» «Disegno di notte», risposi. Dopo che tutti si sono addormentati. «Il bucato non è ancora fatto», disse. «L'ho fatto ieri», risposi con calma. Albert mi guardò con rabbia e se ne andò, ma la sua rabbia rimase nella stanza. Più tardi, quello stesso giorno, Bruno e io stavamo parlando in cucina. Mi stava raccontando di un libro. Io lo ascoltavo e sorridevo. Poi Albert entrò. Ci vide. Vide il mio sorriso. Il suo viso diventò rosso. «Lina», disse, «devo parlarti». Bruno sembrò a disagio. «Vado io», disse, e uscì rapidamente. Albert mi fissò. «Che cosa sta succedendo?» «Niente», risposi. «Stavamo solo parlando». «Con lui sorridi», disse Albert. «Con me non sorridi mai». «Tu non mi parli mai», risposi d'impulso. Le parole uscirono prima che potessi fermarle. Albert aggrottò la fronte. «Che cosa vorresti dire con questo?» «Non mi chiedi mai com'è andata la mia giornata», dissi. «Non mi dici mai grazie, non mi vedi mai. Io lavoro tutto il giorno per questa famiglia», disse Albert. «Anch'io lavoro tutto il giorno», risposi alzando la voce. «Cucino, pulisco, mi prendo cura di tutti, ma nessuno se ne accorge». «È il tuo compito», disse Albert. «Sei una moglie. Sei una madre». Le sue parole mi colpirono profondamente. Poi, dentro di me, salì la rabbia. «Sono anche una persona», dissi. «Ho dei sentimenti, ho dei sogni. Ho rinunciato a così tanto per questa famiglia». «Hai una casa», disse Albert. «Hai dei figli, hai un marito. Che cosa vuoi di più?» «Voglio rispetto», risposi con gli occhi pieni di lacrime. «Voglio che qualcuno mi veda. Voglio riprendermi la mia vita». Albert rise
ma non era una risata gentile. La tua vita? Che cosa vuoi fare? Dipingere e giocare come una bambina. Voglio essere felice, dissi. Sono stanca, mi sento vuota, mi sento invisibile nella mia stessa casa. Questo riguarda Bruno, disse Albert con freddezza. Ti piace lui? No, risposi. Questo riguarda me e te. Bruno mi ha solo fatto ricordare quello che avevo dimenticato. Mi ha fatto capire che anch'io conto. Quindi sarei un cattivo marito? Chiese Albert. Mi dai per scontata, risposi. Ti servi di me. Non mi chiedi mai di cosa ho bisogno. Mi sento come la tua domestica, non come tua moglie. Il volto di Albert diventò ancora più rosso. Ti do tutto, gridò. Pago questa casa e tu hai ancora il coraggio di lamentarti. Io non voglio le cose, gridai a mia volta. Voglio attenzione, voglio amore, voglio che tu mi veda come una persona. Io ti amo, disse Albert con rabbia. No, risposi. Tu ami quello che faccio per te, ami i vestiti puliti, il cibo caldo e una casa tranquilla, ma non conosci la vera me. Le parole continuavano a uscire. Anni di silenzio finalmente si spezzarono. Ho rinunciato alla mia arte, dissi. Ho rinunciato ai miei amici. Ho rinunciato a me stessa. L'ho fatto per amore. Ma tu? A cosa hai rinunciato? Nessuno ti ha chiesto di rinunciare a qualcosa, disse Albert. Sì, invece, risposi, ogni volta che ti aspettavi la cena pronta, ogni volta che lasciavi i vestiti sul pavimento, ogni volta che mi ignoravi, me lo chiedevi senza usare le parole. L'espressione di Albert cambiò. Sembrava sorpreso, poi arrabbiato, poi confuso. Bruno apparve sulla porta della cucina. Aveva sentito la nostra discussione. Sembrava preoccupato. Forse dovrei andarmene, disse piano. Sì, rispose Albert con freddezza. Forse dovresti. Hai causato tu tutto questo. No, dissi. Guardai Bruno. Tu non hai causato tutto questo. Questi problemi esistevano già. Tu mi hai solo aiutata a vederli. Aiutata a vedere cosa? Chiese Albert guardando Bruno con rabbia. Feci un respiro profondo. Che merito di meglio, dissi, che anch'io sono importante, che i miei sentimenti contano. Albert mi fissò. Quindi vuoi lasciarmi? Vuoi scappare con mio fratello? Non si tratta di Bruno, risposi. Si tratta di noi, si tratta di me. Non voglio più essere invisibile, non voglio più rinunciare a tutto e restare in silenzio. Che cosa vuoi da me? Chiese Albert ad alta voce. Voglio rispetto, risposi. Voglio aiuto. Voglio che tu condivida il lavoro di casa.
Voglio del tempo per me. Voglio un vero compagno, non qualcuno che si limita a dare ordini. È chiedere troppo, disse Albert. No, risposi. Non è chiedere troppo, è il minimo del rispetto. Albert mi guardò. Poi guardò Bruno. È una follia, disse. Poi uscì sbattendo la porta. La casa piombò nel silenzio. Il mio corpo tremava, ma nel profondo mi sentivo forte. Bruno mi guardò. Stai bene? Sì, risposi. Ho paura, ma sto bene. Troverò un altro posto dove stare, disse Bruno. Non voglio peggiorare le cose. Non le hai peggiorate, gli dissi. Mi hai aiutata a ritrovare la mia voce. Quella notte Albert non tornò a casa. I bambini fecero delle domande, ma diedi loro risposte semplici. Mi sdraiai a letto da sola e ripensai a tutto quello che avevo detto. Avevo detto la verità. Forse Albert se ne sarebbe andato, forse non sarebbe mai cambiato. Ma una cosa ormai mi era chiarissima. Non sarei più tornata al silenzio. Avevo scelto me stessa. I giorni successivi furono difficili. Albert tornò a casa, ma parlava a malapena con me. La casa sembrava fredda. Perfino i bambini se ne accorsero. Bruno preparò la sua borsa. Aveva trovato una stanza a casa di un amico. Parto domani, mi disse. Mi sentii triste, ma lo capivo. Grazie di tutto, gli dissi. Bruno sorrise dolcemente. Sii forte, Lina. Meriti di essere felice. La mattina seguente se ne andò. Albert non lo salutò nemmeno. Dopo la partenza di Bruno, la casa sembrò vuota. Ora io e Albert non avevamo più nessuno tra noi. Dovevamo affrontare la verità. Quella sera presi una piccola decisione. Scelsi un angolo vicino alla finestra. Ci misi una sedia. Ci misi un piccolo tavolo. Poi sistemai lì i miei colori, i pennelli e il mio album da disegno. Quando Albert lo vide, dissi: «Questo è il mio angolo per dipingere. Dipingerò qui ogni sera». Lui guardò quell'angolo, non disse nulla, ma non cercò di fermarmi. Quella sera dipinsi per un'ora. Finn ed Emma vennero a guardarmi. «È bellissimo, mamma», disse Emma. Le sue parole mi riempirono il cuore di calore. Dopo quel giorno fissai delle nuove regole per la casa. Le scrissi su un foglio. Poi le lessi ad Albert. «Io preparerò la cena», dissi, «ma tu pulirai la cucina. Io laverò i vestiti, ma tu li piegherai. Io aiuterò i bambini, ma anche tu li aiuterai». Il volto di Albert si irrigidì. «Vuoi che faccia i lavori di casa?» «Sì», risposi. «Viviamo entrambi qui. Usiamo entrambi questa casa. Dovremmo prendercene cura tutti e due. Io lavoro tutto il giorno», disse. «Anch'io», risposi. «Il mio lavoro è dentro questa casa, ma è comunque un lavoro.
All'inizio Albert non fu d'accordo. I primi giorni furono difficili. Non mi aiutò. Così smisi di fare tutto per lui. I piatti rimasero nel lavandino, i vestiti rimasero da piegare. La casa diventò disordinata. Finn mi chiese perché. Stiamo imparando un nuovo modo di vivere, risposi. Ci vuole tempo. Alla fine Albert pulì la cucina. Non lo fece alla perfezione, ma lo fece. Non feci un grande discorso. Mi limitai ad annuire. Chiamai anche una mia vecchia amica di nome Lauren. Non ci parlavamo da anni. Lina, disse sorpresa, sei davvero tu? Sì, risposi. Mi dispiace essere sparita. Parlammo per un'ora. Lei mi ascoltò. Mi invitò a prendere un caffè e io accettai. Poi iniziai a cercare un lavoro. Trovai un piccolo negozio di articoli per artisti che cercava una persona. Mi chiesero di venire per un colloquio. Lo dissi ad Albert. Ho un colloquio di lavoro. Un lavoro? Chiese. E chi starà con i bambini? Tu, risposi. Oppure troveremo qualcuno che ci aiuti. Altre famiglie lo fanno. Possiamo farlo anche noi. Albert sembrava sorpreso, ma non disse di no. Piano piano Albert cominciò a cambiare, non in fretta, non perfettamente, ma ci provò. A volte lavava i piatti, a volte aiutava i bambini, a volte mi chiedeva: com'è andata la tua giornata? La prima volta che me lo chiese, quasi non sapevo cosa rispondere. È andata bene, dissi. Ho dipinto, ho parlato con Lauren, mi sono sentita felice. Lui annuì. Sembrava a disagio, ma ci stava provando. Una sera avemmo una vera conversazione. Non ti vedevo, disse Albert a bassa voce. Sono stato egoista, mi dispiace. Lo guardai. Sembrava sincero. Grazie, dissi. Per me significa molto. Possiamo sistemare le cose? Chiese. Non lo so, risposi. Ma possiamo provarci. Devi cambiare con i fatti, non solo con le parole. Ci proverò, disse. Volevo credergli, ma questa volta avrei osservato quello che faceva, non soltanto quello che diceva. Un sabato stavo dipingendo nel mio angolo. I bambini stavano giocando. Albert entrò con una cesta di bucato, si sedette e cominciò a piegare i vestiti. Non si lamentò, lo fece e basta. Lo guardai. Lui guardò me. Nessuno dei due parlò, ma tra noi passò qualcosa di piccolo, una minuscola speranza. Non sapevo cosa ci avrebbe riservato il futuro. Forse io e Albert saremmo riusciti a guarire il nostro matrimonio. Forse no, ma sapevo che sarei stata bene. Avevo ritrovato la mia voce.
avevo il mio spazio, avevo ritrovato me stessa, non ero più invisibile, ero Lina e Lina contava. 3 mesi passarono, molte cose cambiarono, ma il cambiamento più grande avvenne dentro di me. Ottenni il lavoro nel negozio di articoli per artisti. Ci lavoro 3 giorni alla settimana. Aiuto i clienti a scegliere colori, pennelli e carta. Parlo di arte e ogni volta che lo faccio mi sento viva. A casa dipingo ogni sera. Il mio piccolo angolo vicino alla finestra è pieno di quadri. Alcuni sono bellissimi, altri no, ma sono tutti miei. Mi ricordano che sono ancora una persona con dei sogni. Continuo a cucinare, continuo a pulire. Ma adesso anche Albert mi aiuta. Lava i piatti la sera. Fa il bucato la domenica. Aiuta Finn ed Emma con i compiti. Non è tutto perfetto, ma è molto meglio. Adesso parliamo di più. A volte le conversazioni sono difficili, ma sono sincere. La settimana scorsa Albert mi ha detto: mi sbagliavo, non ti vedevo, ti davo per scontata. Sì, risposi. È vero, sto cercando di cambiare, disse. Lo vedo, risposi. Continua così. Non so cosa succederà tra noi. Forse resteremo insieme. Forse un giorno sceglieremo strade diverse, ma non ho più paura, perché ho ritrovato me stessa, ho ritrovato il mio valore. E non dipende da Albert, viene da dentro di me. Questa sera sono seduta nel mio angolo per dipingere. Sto dipingendo una porta aperta. Da quella porta entra la luce. Albert è seduto sul divano a leggere con Finn. Emma sta facendo i compiti al tavolo. La casa è silenziosa, ma adesso quel silenzio è pieno di pace. Mi guardo intorno e capisco una cosa. Non sono più invisibile, non sono più in silenzio. Sono qui, sono vista, sono Lina e conto. Grazie per aver guardato tutta la storia. La parola italiana di oggi è il rispetto. Significa respect. Scrivi una semplice frase nei commenti usando il rispetto. Per esempio, Lina voleva il rispetto. Oppure, ogni persona merita il rispetto. Dici anche, secondo te Lina e Albert possono salvare il loro matrimonio? Sì o no? Scrivi la tua risposta nei commenti. Se questa storia ti ha aiutato a migliorare il tuo italiano ascoltando, iscriviti a Italiano Thales per altre semplici storie in italiano. Continua ad ascoltare, continua a imparare e ci vediamo nella prossima storia. Happy learning! If you enjoyed this video, don't forget to like and subscribe to the channel. Stay with us for more amazing content. See you in the next video.